dalla cupola di osservazione mentre guardavo le stelle lentamente un oggetto simile a un cristallo di neve si avvicinava verso il finestrino grande quanto un'aranza si fermò pochi centimetri dal vetro temprato della stazione orbitante all'inizio pensai ad un'allucinazione causata forse dal sonno o dal troppo lavoro ma quella cosa venuta dal nulla era ancora là fuori fissa e immobile come si aspettasse come si guardasse di a dire allarme un oggetto non identificato minava la sicurezza di tutti e tutti stettero a guardare perché in fondo sembrava solo un grosso e innocuo cristallo di neve a più di 300 chilometri dalla terra comandante avviciamo la base chiesi il capo della spedizione fissava l'oggetto a bocca aperta disorientato guardava quella cosa mantenere la stessa velocità orbitale della stazione immobile a soli due centimetri da ciò che ci separava dall'abisso siderale no non serve ci penso io vado a prenderla rispose il comandante avrebbe dovuto avvisare la base quella cosa non era un oggetto qualsiasi quella cosa viaggiava nello spazio quella cosa viaggiava con noi dentro la stazione io e gli altri uomini della spedizione seguivamo le mosse del comandante con sé aveva una capsula contenitiva ad alto potenziale capace di resistere all'esplosione di una bomba a mano ma soprattutto capace di prevenire le possibili interferenze con le nostre apparecchiature noi compresi o almeno così credevamo è bellissimo disse l'ingegnare pilota e in effetti lo era all'interno delle nostre fragili pareti presurizzate potemmo analizzare tutte le singolarità della struttura aliena sembrava diamante puro e irresistibile il suo mistero inoltre ne impreziosiva a dismisura il valore da non spiegabilmente taciuto al mondo forse per paura di perderlo forse per paura di condividerlo per giorni l'oggetto ci distolse completamente dai nostri esperimenti scientifici e dalle nostre necessità fisiologiche ricordo che dalla base trasmettevamo continui e allarmanti ordini preoccupati per i nostri prolungati silenzi radio realizzarono che lassù qualcosa non andava e dopo la minaccia di un rientro forzato da parte della base il comandante distrusse il computer per il controllo remoto della stazione nessuno doveva disturbare quel nostro sonno apatico frutto di un piacere sconfinato regalatoci dall'immensità delle stelle passarono diversi mesi l'ingegnere pilota era da tempo morto di sete anche il resto dell'equipaggio morì di inedia a bordo eravamo rimasti solo io e il comandante con una mano stringevo fra le mie carni l'affilato cristallo di neve mentre con l'altra scrivevo a matita queste memorie scrivere mi dava l'illusione di resistere a me stesso con la scusa di prolungare ancora l'agognante piacere venuto dal nulla lascia ne un po anche a me disse a fiato corto il capo della spedizione a tratti potevo vederlo nel buio rantolava nel suo dolore ormai era ridotto a uno scheletro voleva solo la sua dose di stelle l'ultima prima di sparire per sempre lo guardai ancora una volta si stava morendo insieme a me come tutti d'altronde la riserva d'aria stava per esaurirsi non c'era più energia elettrica a illuminare i corridoi tra gli ultimi gemiti di quell'uomo e i cadaveri fluttuanti della stazione infine mi accorsi di essere definitivamente solo con quella cosa conficcata nella mano e il desiderio che potesse continuare ad esserlo per sempre è la fine pensai mentre fuori dal finestrino guardavo per l'ultima volta l'azzurro cielo del mio pianeta è una coltre infinita di cristalli di neve scendere lenta su tutta l'umanità alla radice del male vedrà non sentirà niente il dentista era un uomo buono amato rispettato da tutti diceva sempre così che non avrebbe fatto male che sarebbe stato un attimo martedì mattina mi presentai da lui da tempo avevo trascurato una carie e ora dovevo rimuovere un molare ormai completamente marcio apra la bocca le farò l'anestesia locale vedere quel lago dio ho sempre avuto paura dei dentisti ma lui no sapeva fare bene il suo mestiere e in fondo non era la prima volta che mi curava fatta l'iniezione cominciai ad avere quel lieve torpore dentro la bocca fino a non sentire più nulla con la delicatezza di un vero chirurgo il dentista prese la pinza per estrarre il dente tutto bene dissi con qualche difficoltà per via dell'effetto anestetico il dentista arretrò sullo schienale della sedia perplesso con la pinza in mano sporca di sangue ma senza il dente hai un molare nero come il carbone e marcio fino alla radice è duro da tirare via ragazzo dovrò adottare un'altra tecnica così il dottore prese dell'altro anestetico per sicurezza diceva lui e dopo una serie di iniezioni cominciai a non sentire più parte del volto è normale vedrai sarà una passeggiata continuavo a ripetermelo il dentista è un uomo buono amato rispettato da tutti poi persi i sensi quando mi risvegliai fuori era già buio il dentista stava in piedi davanti a me coperto di sangue sembrava terrorizzato a morte avrei dovuto parlargli per chiedergli spiegazioni ma la mia bocca era ancora intorpidita dall'anestesia non sentivo niente e la luce dello studio cominciava a infastidirmi gli occhi una sagoma nera passò veloce davanti al mio viso con violenza quella cosa scaraventò sul muro la lampada da lavoro mandandola infrantumi nella sala rimaneva solo una debole luce lampeggiante al neon il dentista stava nell'angolo e tutto attorno era un gran casino come se un tornado fosse passato nello studio mettendo tutto a soccuadro io intanto ero bloccato e non riuscivo a muovermi respiravo a fatica davanti a me altre cose passavano lungo il mio sguardo cose o tentacoli abnormi di un colore simile a quello del dente malato veloci e maleodoranti con la coda dell'occhio vidi il riflesso di me sullo specchio scheggiato del riflettore vidi l'orrore fuori uscire dalla mia bocca bloccare il buon dentista prima che potesse fuggire prenderlo per il fianco sollevarlo per aria sbattendo tra la parete e il soffitto e poi scomparire per sempre dentro una bocca che non era più la mia ragazzo ragazzo sveglia l'operazione è andata bene ecco il dente la voce del dentista mi risvegliò dal sonno dell'anestesia mi guardai allo specchio il dente era tolto e poi il buon dentista mi fece vedere il dente nero le radici erano più lunghe del normale sembravano crescere a vista d'occhio ancora e ancora e infine di nuovo il buio il nido di ferro c'era una volta un'aquila reale che volteggiava serena sopra i cieli del suo regno insieme alla sua inseparabile corona vola di qua e vola di là presto il nobile uccello si stancò e andò a posarsi su una grande quercia che bello il mio regno da quassù con i suoi alberi le sue montagne i suoi laghi scintillanti disse fiera tra sé e sé quando ecco che in lontananza risuonò uno strano canto all'orizzonte diceva ma cos'è questo canto domandò l'aquila sorpresa in vita mia giuro non ho mai sentito nulla di simile sarà forse un suddito ammalato così morsa dalla curiosità l'aquila spiccò presto il volo per controllare la situazione vola vola e arrivò sopra uno dei tanti splendidi laghi del regno e vide un grosso uccello rosa con lunghe zampe sottili sottili l'aquila gli spreciò accanto per poi atterrargli vicino e disse chi sei tu non ti ho mai visto da queste parti l'uccello dal pigmento rosio notò la corona in testa all'aquila e per rispetto si inchinò dinnanzi alla sovrana e disse sono un fenicottero e vengo dal lontano oriente dall'oriente esclamò l'aquila incredula che aggiunse devi aver volato per settimane e corso mille pericoli per venire fino a questo laghetto cosa ti ha spinto a migrare così lontano il fenicottero non rispose anzi quasi quasi rabbrividiva il ricordo di quella terra lontana che una volta poteva chiamare affettuosamente casa e allora esiste l'aquila beh la miseria rispose il fenicottero sono fuggito dalla siccità dalla carestia e dai venti impetuosi che da tempo hanno trasformato un'oasi di vita in una landa desolata l'aquila a sentirciò si commosse molto e per il bene del fenicottero gli concesse asilo nel suo regno per poi ritornarsene verso la grande quercia la mattina seguente però l'aquila reale si svegliò nel frastuono di mille più uccelli lì accorsi da tutto il regno per protestare i nostri laghi sono pieni di fenicotteri si inquiettò uno scricciolo all'aquila ci mangeranno tutto il pesce e ancora siamo invasi picchiettò un picchio oltre i fenicotteri sono arrivati pure gli struzzi in questo regno non c'è posto per loro e così via ogni uccello del bosco aveva la sua da dire nessuno voleva altri uccelli nel regno all'infuori di loro stessi presa da quel trambusto per poco all'aquila non scivolò via la corona del capo e dimentica ad ogni misericordia ordinò ai corvi di costruire un nido a rovescio così grande da poter contenere tutto il regno e così fu ai suoi confini già centinaia di stormi neri edificavano trecci di rovi sempre più fitti e robusti sempre più alti talmente alti e spessi da scurire tutto il cielo i popoli dei regni vicini videro realizzare il più grande nido mai costruito ma invece di accogliere gli uccelli li respingeva come lo scudo di un guerriero e lo soprannominarono il nido di ferro il tempo intanto passava e gli alberi del regno cominciarono a insecchirsi le montagne divennero ombre minacciose e i laghi una volta scintillanti si prosciugarono il grande nido di ferro aveva soffocato il cielo nella luce del sole nell'acqua potevano più passare da quelle fitte pareti finché un giorno l'aquila reale volteggiò inquieta sopra un regno ormai morto e stanca del suo vagare andò a posarsi sopra le rovine di quel reame oh che tristezza mormorò tra sé e sé la sovrana un tempo sentivo il carezzevole fruscio del vento tra le ali libere di uno signolo ma adesso sento solo il gracchiare dei corvi nel silenzio di una notte senza fine l'aquila reale strinse tra le sue ali la corona e la gettò così fuggì anche lei come tutti in un altro reame lontana dalla miseria dalla carestia e dall'ignoranza di chi si fa vincere dalla paura